Ciao a tutti. Continuo il video precedente che si è bloccato nella parte che io dicevo che la isenzione è saltata alla isenzione 253 che quando vai a cercare riporta due cose. Una è il taglio della lingua, quindi immagini le intenzioni malevole che questo qua avevano e se prendiamo in considerazione quello che appare nella mia cartella è la malattia ipotalamo-ipofissaria principale, mantenimento a domicilio casale Maura. Però il punto è questo, che come io stavo spiegando nell'altro video, i sintomi di questa malattia non c'entrano niente, ma proprio niente con quello che io possa avere, altrimenti era già morta. La cosa grave è che questo qua appunto è una malattia invalidanti, non solo invalidanti, ma invalidanti vera, però la cosa preoccupante è che si chiudi il cerchio, che nel caso è un quadrato, non è un cerchio, perché la casale Maura è questo è successo il 10, questo consulto medico. Poi, quando ho iniziato a indagare sulla casale Maura, qualche settimana dopo consta una sua denuncia che qualcuno ha rubato il suo timbro di quelli blocchetti, ok? Coincidenza o meno, a dicembre lei era a Bari in un congresso di di farmacisti. Allora, qual è il punto? Il punto è che quando loro prescrivono queste malattie gravi, ok? La isenzione serve per coprire non solo i costi di fare gli esami, ma anche i medicinali. Quindi, davanti a queste malattie gravi, se un medico prescrive una malattia grave al paziente, guadagna il medico perché prescrivi un medicinale che è stato suggerito dalla casa farmaceutica, nel caso dal rappresentante in questione, quindi guadagna il rappresentante, guadagna la casa farmaceutica, guadagna il rappresentante, guadagna il medico, guadagna l'AS, ok? E guadagna la provincia. Perché? Perché per avere accesso a determinati fondi bisogna che ci sia la domanda, ok? Qual è il punto? Il punto è che il quadrato si chiude. Perché? Perché intanto mettiamo questa malattia a questa extracomunitaria, ok? E per questo dico, lui non ha agito da solo, perché chi di solito ha esperienza in questo ambito di malattie invalidanti, che viene assegnato assistenza domiciliare, era proprio quelli del palazzo che vivevamo. Quindi assegna una malattia così. Lui come familiare poteva chiedere le agevolazioni per i familiari disabili, ok? La farmacia locale, i rappresentanti, il medico, l'ALS provinciale, tutti guadagnano su questo, sui medicinali che riguardano questa malattia, ok? E se il suo amico avesse vinto come sindaco, lui ha tutti i presupposti per il TSO e quindi probabilmente io sarei finita chiusa, sparita da qualche parte in mezzo alle montagne oppure come la Britney Spears. Però la cosa più anche inquietante è, come dico, è troppa coincidenza. Io avevo fatto la denuncia, poi dopo ho chiesto l'archivazione per non andare avanti, però dopo ho scoperto che questo cognome Casale è collegato con l'ufficio medico dell'attuale medico mio, del nostro figlio e di lui. Anche loro sono Casali. Non mi ricordo se Maura, devo riguardare. Mi sembra di no, è solo Casale. Però è un'altra coincidenza.
E quindi, la cosa grave di questo è che se io non avessi scoperto in tempo, che non so ancora se sono in tempo, perché se è veramente come sembra, perché, ripeto, sono troppe coincidenze, se questa udienza che ci sarà a settembre non è pilotata, perché dal mio punto di vista è più che pilotata, allora, se è pilotata, io rischio ancora, anche perché quando io ho parlato con il medico, che ho cambiato il medico da poco, che è rimasto mio, del suo padre e del nostro figlio, quando ho fatto vedere a lui i miei esami precedenti, e lui ha ammesso che non si può dire che esista questo che appare nella mia cartella da epoca del consulto falso. Lui ha scritto nel blocco, invece di scrivere nel computer, lui ha scritto nel blocco, timbro, blocco, vedi che più o meno loro stanno seguendo la stessa, non so se riuscite a capire che c'è un collegamento. Allora, questa qua che non mi ha mai visto bianca, inserisci nella mia cartella clinica questo. Io la denuncio. Qualche settimana dopo lei fa una denuncia che hanno rubato il suo timbro, così c'è l'alibi che sì, può darsi, ma non sono stata io, hanno rubato il mio timbro, chiunque avrebbe potuto fare nella guardia medica passandosi per me, che può essere vero. Però coincidenza o meno, a dicembre lei era a Bari, che voi non sapete, però ci sono dei collegamenti, altri collegamenti con Bari. Lei era a Bari in un incontro con dei farmacisti, ok? Poi il mio medico di base è in un'associazione casale e per lo più quando lui, perché dettagli anche, lui ha solo scritto, lui ha scritto perché ho detto così, guardi, o lei scrivi o io cambio medico, perché l'avvocata ha detto di chiedere questo e che se lei si rifiutasse io cambiassi medico. E le ho detto, va bene, posso fare ma a mano. Ha usato blocchetto, perché? Perché un indomani, lì per lì, ho anche spiegato nell'altro video, non ho fatto caso, però lì per lì, un indomani, se io provo a usare quel foglio, lui può allegare, chi garante che dopo che lui mi ha fatto quello, non è successo fra aspas la stessa cosa che è successo con la Casale, il suo timbro è sparito. Chi può sapere? Va anche dopo io prendo il foglio che lui ha copiato, ha timbrato, e lui allega che non è stato fatto da lui, che c'è una denuncia che il timbro è stato rubato, perché coincidenza o meno il suo computer in quel momento ha smesso di funzionare, lui non poteva digitare direttamente al computer di modo che rimanesse nella mia cartella clinica. Poi qualche mese dopo arriva questa notifica per la sospensione. Pubblicità, se il video si metterà in pausa, si arriva la notifica per la sospensione della responsabilità genitoriale. Assim, capite che si incastra tutto, si incastra tutto. È per questo che assim, non è una paura, è una osservazione di troppe coincidenze messe in atto. Dopo continuo con ALS.2 del denti, poi dopo di Ottavio, quindi il succo è la mia diffidenza, non è una diffidenza a vuoto, è basata sui fatti, ok? E ripeto, l'ultimo controllo che ho fatto del sangue era 2022, la mia diagnosi era anemia e ipotiroidismo, sospetta di Hashimoto, non questa malattia qua che è stato fatto da questo consulto falso e che, ripeto, se io non avessi scoperto è molto probabile che avrei fatto una brutta fine, anche se rischio ancora di fare una brutta fine. Alla prossima.